Il mio zio ha piantato un casino Diceva che ho venduto il telefono Alla fine ho dovuto dirgli la verità che l'ho dato ad Alex perché mi lasciasse in pace L'ho pregato di aiutarmi Ha detto che sono grande Che devo risolvere i miei problemi da solo E ha riso Credo che farà pace con Laura Cosa? Ha detto che quando era a scuola lui li picchiava tutti Anche mia madre è in Italia Solo che lei non torna più Ci vado io là per sempre Ha detto che devo arrangiarmi da solo Adesso sono rimasta soltanto io Mio padre se n'è andato il giorno preciso che compivo 11 anni Per quello mi ricordo la data esatta che se n'è andato Era il mio compleanno Molti genitori lasciano qui nel loro paese i figli Si chiamano orfani bianchi Dov'è papà allora? Chiedo E l'anzia mi dice che non tutti i bambini hanno il papà E l'anzia mi dice che non tutti i bambini hanno il paese i figli E l'anzia mi dice che non tutti i bambini hanno il paese i figli